Il piccolo fare a Pianco segna il primo gol a San Siro sulla nuova Pelusa 1-0, siamo già a 6 punti, rimessa la tre per i miei in attacco Ma non apriamo? Cosa? Adesso dovresti, a ragione chimico, togliere il... Alla feio, ma io non devo spiegazione a nessuno tantomeno Io lo so cos'è, lo so Tu hai detto, lo voglio svelare, togliere il velo, manco fosse un musulmano con una musulmana Fabio, sono così contento di questo gol che sai cosa faccio? Mi mangio un'aricola Eh vabbè, ti festeggio con un'aricola, scegli quello che vuoi No, dovresti prendere tutto sulla destra Vai Milito, vai in mezzo però, Nagatomo Entra in aria, ancora Nagatomo La conclusione, c'è il gol dell'Inter, è fuori gioco No, no, è Pereira che l'ha messa È Pereira che l'ha messa Con questa bocca così Pereira Con la bocca che non ha neanche capito che ha fatto così Perereira Spera la fuori gioco Evidentemente non era fuori gioco Qualcuno teneva in gioco per No, no, non c'è Non c'è fuori gioco Non c'è, ti ho detto che non c'è Non c'è fuori gioco Non c'è fuori gioco Non c'è fuori gioco Non c'è fuori gioco Che scandalo Uno che segna con la bocca così aperta Di bocca ma è fuori gioco Londra Moretti intanto Cassano che bello di prima Palla lunga ancora Cassano Che azione Tutta di prima Cassano Ancora Cassano Lo scambio con Milito Cassano Grazie Milan Grazie Milan Grazie Milan Questo è il miglior giocatore che abbiamo ragazzi Non fa niente tutta la partita Ma fai un potere Però poi ti fa l'1-2 E va in fondo Londra Moretti 2-0 Vai in Destra Pelle Sciarawi Chiede lo scambio Ancora Robinho Sua tre quarti Tutto largo C'è ancora Abate Un secondo tempo in crescendo Anche se io gli preferisco Nettamente Calcio di rigore per il Napoli Mezz'ora Secondo c'era Antete con il Milan Ancora Ambrosini Supera la tre quarti Si fa vedere in mezzo Pazzini Ma il Sciarawi in area Il Sciarawi così Il piccolo Faraone Il piccolo Faraone E mandiamo a casa Che Cagliari 2-0 Così Milan Così Milan Così Milan Così Milan Così Milan E finalmente Siamo a sei punti Ma che fatica Superdermi Ma si arrabbia a fattire Che vorremmo la palla Superdermi Si cagliari in dieci Ma guardati la partita Si cagliari in dieci